Vi volevo ringraziare, corso organizzatissimo, illuminante. Io sono stata da studentessa, ma proprio pessima, pessima, pessima. Sono stata l'incubo delle insegnanti, l'incubo dei miei genitori, di mia madre in lacrime, studia, fai. Ho letto malissimo fino alla terza media, mi sono dovuta arrampicare durante le scuole superiori, ero sempre quella per altezza messa all'ultimo banco e per ritardi vari proprio tenuta sempre dietro, e non so perché, forse ecco, quando l'universo ti gira in un certo modo, probabilmente sono diventata insegnante proprio per non la rivalsa su me stessa, ma per far sì che nessun altro bambino, ragazzo, giovane possa sentirsi messo all'ultimo banco, messo all'angolo, non capito, non sostenuto. La scuola oggi parla di inclusione, ma non agisce per l'inclusione, e quindi io volevo trovare un corso che mi desse la possibilità di crescere ancora di più, ammortizzare del tempo e rendermi ancora più autonoma e darmi quella perlina in più da poter dare. Probabilmente preferirei più alle mie colleghe, nell'umiltà ovviamente, che ci conosciamo poco, ma comunque che mi contraddistingue, nel senso che mi piacerebbe dar modo ad altri insegnanti di mettersi abbassare un po' quelle ginocchia tutti quanti insieme, guardare nel viso i nostri alunni, abbracciarli e con le ginocchia abbassate poi richiamo a quello che ci ha fatto fare più, saltare in alto, ma saltare in alto tutti quanti insieme. Io ringrazio te, ringrazio i tuoi collaboratori fantastici, meravigliosi, e auguro a tutti i miei colleghi in questo momento. Dorina è stata dolcissima, in bocca al lupo a Roberto, e rimango ancora con la bocca aperta per Lorenzo. Grazie per la compagnia e per il supporto. Che complimenti.